Potta sembra aperta e... Ma come si dice? Potta aperta, picchipotta. Lei che fa? Potta? Ma mi lasci? Come si permette? Mi lasci? No, non te lascio! Non te lascio fino alla morte! Ti faccio vivere io! Ti insegno l'amore io! Spattalo! Tutto, tutto, voglio fare conto tutto! Ah sì? E allora usarò la maniera forte! Pertima, c'è che tempone! Pertima!